Auguri, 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 Fandango. Vent'anni. Se penso a questi vent'anni di vita, mi vengono in mente delle parole. La parola forza, la parola determinazione, la parola verità. Vent'anni di verità e di coraggio, di scelte profonde, di scelte articolate, di scelte vere e soprattutto coraggiose. Io ho avuto la fortuna di far parte di questo pezzo di vita e vi auguro altri vent'anni di verità, di forza, di determinazione e di coraggio. Auguri.